6 su dosso, 60 destra, 4 occhio, per sinistra 3, 4 occhio per 3, per destra 3, 60, sinistra 5 piena, 60 destri, sinistra 4 lunghezza 60, per no destra 3, 4 lunghezza 60, per no attacco fratello, 50, sinistra 3 lascia, 60, sfiora la sinistra 4 secca, 100, destra 5 secca e sinistra 7, 150, sinistra 7, 150, attenzione alle piantine, stai in mezzo, sinistra 2, sinistra 5 piena secca, 70, sinistra 5 piena destra 4 vai, fidati, 4 vai, fidati, lascia quasi piena, 70, destra 5 occhio forse piena, e sinistra 6 piena lascia, 70, sinistra 4 secca, per destra 4 piena, 60, sinistra 4 e destra 6 un po' lunghe, 150, 6 un po' lunghe, 150, bravissimo, al cartello, destra 5 occhio piena, sfiora, 60, sinistra 4 vai, fidati, 4 vai, fidati la sinistra, 100 dai, destra 5 secca piena, 5 secca piena, e sinistra 6, 80, destra 5 piena, 70, sinistra 4, 5 piena, 74 la sinistra, 60, sinistra 6 lascia, 6 lascia, 70, aspetta poi la sinistra 5 occhio secca, forse piena, e destra 6 lascia, 80 destri, 6 lascia la sinistra 5 secca, forse piena, 70, no destra 4 occhio, no 4 occhio la destra, per sinistra 4 piena, per destra 4 piena, lascia, 70, no destra 3 secca, lascia, no 3 secca lascia, 70, sinistra 4 lascia, e occhio sinistra 4 secca, 4 lascia, e occhio la 4 secca di nuovo, per destra 4 lunga, occhio dopo, 4 lunga. destra, occhio dopo, per sinistra 3 vai, occhio dopo, per sinistra 3 vai, per destra 3 vai piena, 3 vai, per destra 3 vai piena, e sinistra 3, e specchio, no destra 3 occhio, e specchio, no destra 3 occhio, per sinistra 3 occhio, per la sinistra 3 occhio, e 4, poi diventa 4, e 4, 100, vai vai, sinistra 5, 50, adesso 3 veloce secca, e 5, la 3 veloce secca, e 5, 70, infilo la sinistra 5, per destra 6, 60, destra 5 secca piena, 50, sinistra 5, 50, sinistra 3, 80, destra 6, 70, sinistra 4, e va 6, e poi 4, bravo, piena e 5, portia sporca, 60, destra 3 secca, per sinistra 5, 3, 5, e destra 4 secca, fidati, per sinistra 5 piena, 150 vai, destra 6 secca vai, 6 secca vai, 70, no destra 5 secca, e sinistra 4 secca,